Buon poveriggio dallo Stadio San Paolo, perché è quella che è la partita più attesa della... Ti accompagno, ti lascio e me ne vado. No, tu mi devi dare una mano. Se saltavo quest'altra domenica e si uccideva, non si è ammazzata ancora col marito che si ritrova. Voglio vedere dove la trovi un'altra come me. Ma facisci mai un compliment? Io ti ho visto nascere, ti ho visto crescere. E se non vuoi che ti vede pure morire, non ti rivolgere così a tuo padre, hai capito? È da tempo che volevo dirti una cosa. No, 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 no.